Quando ero piccolo mi innamoravo di tutto, correvo dietro ai cani. E da marzo a febbraio mio nonno vegliava sulla corrente di cavalli e di buoi, sui fatti miei. Anthony Orsani, fresco vincitore del campionato italiano a cronometro, questo trofeo Fiaschi potrebbe essere un nuovo bel tamponino di lancio. Sì, sicuramente oggi puntiamo a far bene perché dobbiamo andare agli europei e bisogna farsi vedere. Speriamo veramente di far bene anche oggi e poi speriamo di far bene mercoledì. E da marzo a febbraio mio nonno vegliava sulla corrente di cavalli e di buoi, sui fatti miei e sui fatti tuoi. E al Dio degli inglesi non credere mai. Se c'è un personaggio atteso in questo trofeo Fiaschi non può essere che Luca Wackermann. 8 vittorie quest'anno, il Fiaschi potrebbe essere la strada per raggiungere la nona. Sì, esatto, oggi è un buon test in vista degli europei del 4 luglio e arrivo da una buona condizione. Si sono fatti appena gli italiani mercoledì, sono andato molto forte e vediamo di fare bene, dai. Sui fatti miei e sui fatti tuoi, e al Dio degli inglesi non credere mai. Andrea Fedi, terzo posto al campionato italiano, la rivincita potrebbe arrivare proprio qui sul traguardo del trofeo Fiaschi. Sì, anche questa è una corsa importante, anche perché viene prima dell'Europea, quindi è una prova prima di questa corsa importante. Speriamo di far bene, insomma speriamo che venga un bel risultato. Farei parte anche tu della nazionale? Sì, sì, parto stasera, si parte per Milano e poi andremo in Belgio a fare gli europei. E al Dio degli inglesi non credere mai. E quando avevo 200 lune, forse qualcuna è di troppo, rubai il primo cavallo e mi fecero uomo. Cambiai il mio nome in coda di lupo, cambiai il mio pony con un cavallo muto, e al loro Dio perdente non credrai mai. E fu nella notte della lunga stella con la coda che trovammo mio nonno crocefisso sulla chiesa, crocefisso con forchette che si usano a cena. Era sporco e pulito di sangue e di crema, e al loro Dio goloso non credere mai. E forse avevo 18 anni e non puzzavo più di serpente, possedevo una spranga, un cappello e una fionda, e una notte di gala con un sasso a punta. Uccisi uno smoking e glielo rubai, e al Dio della scala non credere mai. Poi tornammo in Brianza per l'apertura della caccia al bisonte. Ci fecero l'esame dell'alito e delle urine, ci spiegò il meccanismo un poeta andaluso. Per la caccia al bisonte disse il numero è chiuso. E un Dio a lieto fine non credere mai. Ed ero già vecchio quando vicino a Roma, al Little Big Horn,
capelli corti generale, ci parlò all'università dei fratelli tute blu che seppellirono le ascere. Ma non fumammo con lui, non era venuto in pace. È un Dio fatti il culo, non credere mai.